A chi nella isola è il mar, il tuo anno è il mar, esce da sé a ogni istante, dice che sì, dice che no, vuoi che no, in assurgo, in schiuma, in galop, dice che no vuoi che no, non puoi destare tranquillo. Me chiamo Mar, repite, appiccicandosi una pietra senza riuscire a convincerela, allora con sete lingue verdi, de sete tigri verdi, de sete cani verdi, de sete mari verdi, la percorre, la bacia, la inudisce e si batte il petto, repitiendo il suo nome. Allora, che cosa te ne pare? Strano. Come strano? Tu sei un critico severo. No, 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 la poesia. Strano. Strano come mi sentivo io mentre la diceva. E come ti sentivi? Non so. Le parole andavano di qua e di là, no? Come il mare allora? Esatto, come il mare. Ecco, è starrivo. Ma infatti mi è venuto il mare di mare. Il mare di mare. Perché mi... Non so spiegare, è sentito come... Come una barca, no? Sbattuto in mezzo a tutte queste parole. Come una barca sbattuta dalle mie parole. Non so dove i gabbiani abbiano il nido. Ove trovino pace. Io son come loro, in perpetuo volo. La vita la sfioro. Come essi l'acqua ad acciuffare il cibo. E come forse anch'essi. Amo la quiete. La gran quiete marina. Ma il mio destino è vivere, palenando in burrasca. Il mare è tutto azzurro. Il mare è tutto caldo. Nel cuore è quasi un urlo di gioia. E tutto è caldo. D'orsi il mare è tutto caldo. C'è un'ridenta superiore